Poi abbiamo Monica Crociani, ci leggerà da mentale, da Sakura, primo testo che legge, proprio di due, testo forse più famoso di Sakura, ho sceso da tutti i franci. Si leggo questo testo perché per me ha un valore molto particolare mio, quindi è in assoluto il testo di mentale che io ho. Spero di riuscire a leggere. Ho sceso da tutti i bracci almeno un milione di scale e ora che non ci sei, è vuoto da ogni gradino. Anche così è stato breve il nostro ultimo viaggio. Il mio dura tutt'ora, ne più mi occorrono le coincidenze, le prenotazioni, le trappole, gli scordi di chi crede che la realtà sia quella che si deve. Ho sceso un milione di scale da tutti i bracci, non già perché con quattro occhi forse si vede di più. Consiglio scese perché sapevo che di noi due le sole e me le pupille, sebbene tanto offuscate, erano le due. Quindi adesso volevo leggere una poesia d'inglese, insegnandogli inglese, una poesia di un poeta romantico come in tutt'altro mondo, William Wordsworth. Anche per chi non sa l'inglese, però ascoltate la musicalità perché è molto musicale. Dico in breve di cosa parla. Il poeta vede questo campo immenso di giunchiglie, di dapodians, di giunchiglie al vento e prova un'emozione grandissima nel vedere questa miriglia di fiori che si muovono e sembrano danzate. Prova questa gioia grande anche perché sa che nel tempo, ogni qualvolta lui ripenserà a questo campo sterminato di giunchiglie, lui riproverà la stessa emozione di gioia e in quel momento scatolirà la poesia. Io ve la leggo in inglese. Comunque a chi non lo capisce ascolti la musicalità perché è molto musicale. I wondered lonely as a cloud. Vagavo solitano come una nuova. I wondered lonely as a cloud that floats an eye over veils and hills When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils Beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze Continuous, as the stars that shine and twinkle on the milky way They stretched in never-ending line along the margin of the bay Ten thousand saw I at a glance, tossing their heads in sprightly dance The waves beside them danced, but I outdid the sparkly waves in gi He, a poet, could not but be gay in such a job and company I gazed and gazed, but little thought what bath the show to me hath brought For oft, when on my approach I lie in vacant or impensive mood They flash upon that inner eye which is the bliss of solitude And then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils Andrea